Sono Mascherpa Bernardo, candidato a sindaco del comune di Paisco Loveno. Questo è il mio quarto mandato come candidato a sindaco. Mi presento con una squadra di persone tutte originarie di Paisco Loveno. Ci candidiamo innanzitutto perché siamo di Paisco e amiamo il nostro comune e anche perché abbiamo, diciamo, in questi anni iniziato dei programmi che avremo intenzione di concludere. Stiamo portando avanti dei progetti importanti che credo che la gente di Paisco Loveno abbia avuto modo di vedere e di apprezzare. Intendiamo di proseguire su questa strada cercando di migliorare quelle che sono le criticità del nostro comune. Innanzitutto quanto riguarda, diciamo, la sistemazione per quanto riguarda il dissesto idrogeologico. Abbiamo già presentato alla Regione Lombardia un ulteriore progetto che dovrebbe andare a completare la sistemazione del versante sotto il comune di Paisco e allo stesso tempo quanto riguarda il versante sotto la chiesa di Grumello. Nello stesso tempo stiamo portando avanti dei progetti che riguardano l'accoglienza del comune, per cui in questi anni abbiamo realizzato, diciamo, già delle opere molto importanti perché al negozio alimentari, al bar trattoria abbiamo aggiunto l'ostello con 24 posti letto, credo sia una cosa molto importante per un comune piccolo come il nostro. Stiamo realizzando e vogliamo finire di realizzare una centralina a biomasse che dovrebbe essere una, diciamo, un fiore all'occhiello per quanto riguarda le centraline di ultima generazione in Regione Lombardia e in Valle Camonica, per cui chiediamo a voi di votarci perché crediamo che sia importante continuare sulla strada che abbiamo iniziato. E poi un'altra cosa non da meno è quella della viabilità, che con la provincia dovremmo appaltare a giorni 500.000 euro di lavoro e poi abbiamo, diciamo, un rapporto molto, molto, diciamo, importante che ci permetterà sicuramente di fare ulteriori interventi nei prossimi tempi. Per cui chiediamo a voi il sostegno, come ce l'avete sempre dato, ve lo richiediamo anche per dimostrare che Paisco Loveno vuole essere amministrato da gente di Paisco Loveno.